Ci sono Ciao sono Daniele Dazzelmatter e benvenuti ad una nuova Try Not To Love Challenge Episodio 50 La Try Not To Love Challenge Alcolica E alla fine siamo arrivati all'episodio numero 50 19 puntate consecutive senza ridere E' arrivato il momento di aumentare la difficoltà Ad ogni simpatichino uno sciottino Jack Daniels, Gentleman Jack, Tennessee Whiskey Ammetto di essere preoccupato, sono le 4 del pomeriggio e io non sono un alcolizzato Ma le sfide vanno prese seriamente Nelle Try Not To Love Challenge vedo video divertenti che voi mi segnalate sul mio subreddit Che trovate nella descrizione di questo video Io devo cercare di non ridere perché se rido perdo e tu ricevi in regalo una maglietta California personalizzata E oggi ad ogni video simpatichino uno sciottino Per il mio fegato e per questa puntata lascia un like E ora possiamo partire Academic Joke 2717 Quando le galline della classe vogliono stringere amicizia con te Voi non ho niente in comune Cioè voi fate proprio schifo Voi fate proprio la merda Cioè per me voi siete come gli scarafanci Che infestano la casa Mi duele ammetterlo Simpatichino E si comincia Questo è il primo ed è già troppo carico I prossimi non saranno così Ve lo dico subito Perché non voglio morire Alla vostra E teniamo giù il primo conato Born Chicken 3574 Ogni giorno accumulo punti per l'inferno Simpatichino Non possiamo iniziare così però E due Academic Joke 2717 Confermo Finisci di pranzare a casa di tua nonna Sempre lei dieci minuti dopo Ho pensato che avessi fame Simpatichino Non va bene questo video Non va bene Checco19 ho pensato subito a te Comunque in un anno e mezzo di palestra Il polpaccio ferro è diventato Simpatichino Non capisco se mi sei già abbass... Non capisco se mi sei già abbassata la valuta... Non capisco se mi sei già abbassata la valutazione dei video O sono effettivamente simpatichini Mi viene da ridere senza senso Sto facendo una fatica assurda No senza senso Senza nessuna motivazione Sticco Questo tuffo è... Sticco Questo tuffo è... Sticco Questo tuffo è da dieci su dieci Davide di M87 Il dolce suono del cranio No Ragazzi non so come verrà questo video Io vi dico soltanto che ho tutto rallentato in questo momento Probabilmente non si percepirà perché riesco a... D'avere una discreta con... Un discreto controllo di me stesso Ma in questo momento è veramente tutto rallentato Bambi96 Travolgente è la tua risata Taglia S la maglietta che forse vincerò No Sticco Però ci ha provato Non è simpatichino Sì un pochino lo è Ma Ma Mè il sombrio Al cato De'na donna Quanto è buono L'odore Della gonna Jordan Perfume 94 Secondo round Stop No Probabilmente sarà la peggiore puntata di sempre perché Sto mettendo veramente i video a c***o di cane in questo momento State calmi Redfabri99 Che dire Sudata Prelibata Quando una tipa ti chiede di assaggiare dopo che hai ballato per tutta la sera Dovete sapere Una cosa molto importante E squisita Simpatichino Ormai va giù come acqua Sei ruzza Sei ruzza Azzurro e Dragon Spero di riuscirci questa volta Oh no Oh my god Pensavo di ridere con più facilità e invece no JordanParfume94 Ciao Daniele che la sfida abbia inizio Spero che ne valga la pena And smell 96 Just Eat La colonna sonora sbagliata può cambiare tutto Qualcuno ha detto Qualcuno ha detto Just Eat Ring dong Ring Qualcuno ha detto Just Eat Simpatichino Giulia Big Stones Chi non ha avuto una cotta per lui Un personaggio storico per cui hai avuto un debole C'è un personaggio della storia che ti è rimasto impresso Non lo so Te ne hai in mente qualcuno No Nessuno Neanche uno Dai il primo che ti viene in mente Benito Arciundia Arciundia Un arbitro messicano Bravissimo In pochi lo conoscono Ma è stato un grandissimo arbitro messicano Forse l'arbitro più Il migliore arbitro di tutti i tempi Della storia del calcio internazionale Di cui mia nonna è grande Grande appassionata Simpatichino Se qualcuno dice nei commenti che questo è te Vi uccido Perché comunque Sto cercando di mantenere il mio solito profilo Dove Devo non ridere De una donna E ci sto riuscendo Spero di premere i tasti giusti Spero di premere i tasti giusti per editare poi il video Però i vostri video Non mi fanno ridere Allora Dio santo quanto mi giro la testa Non lo fate ragazzi Questo è un video testimonianza Di non abusare con l'alcol Cioè Potete bere Non è che adesso L'alcol fa male Si può bere Responsabilmente Ecco ci siamo Ok Prossimo video Allora Che cazzo monto Poi di sto video Ci sono Luke the stone 83 Sin salamine Simpatichino Purtroppo Lo so che è sempre meno Però sono veramente Ubriachissimo Ragazzi Cerco di mantenere Un decoroso Contegno Ma E siamo giunti Agli ultimi video Di questa puntata Si muove tutto Fermatelo Sto cercando di Mantenere Un decoroso Contegno E cercando anche di Non rendermi complicato Il montaggio Di questa puntata Solo son Voglio dormire E mangiare Ho detto Che sono gli ultimi Gli ultimi 5 video Grimarks Te lo puoi aspettare Eppure In nomine patris et fili Et spiritus santi Cioè Non mi fate ridere Neanche quando sono ubriaco Questo dovrebbe farvi fare Un sacco di domande Siamo giunti All'ultimo Video Di questa puntata Mattia 117 Ora si spiega Perché è diventato Cattivo Voi questo Lo reputate divertente Vero It's me Fede Daniele Quando è troppo È troppo Buongiorno raga Oggi ho la mia prima guida Scusate per le condizioni Adesso sono in mo Buongiorno raga Oggi il mio primo esame Della prostata Speriamo non mi metta Un dito nel cu Simpatichino Però non ce la faccio più A bere raga Non bevo più Per questa puntata E siamo giunti All'ultimo video Di questa puntata Che ore sono? Le 6 Iniziato alle 4 Mi prego Siate buoni Di commenti Luig96 Ci riprovo Servizio su un'alluvione In India No non mi fa ridere Bene ragazzi Siamo giunti Al termine Di questa puntata Spero che vi siate divertiti Scrivetemi nei commenti In quale video Siete caduti Mi spiace Se il video Di questa puntata Non siano stati divertenti Però veramente In questo momento Non capisco Probabilmente sarà L'ultima Try not to love challenge Che faccio Con Alcolica Non so Quanto si percepiscono Nel video finale Dio santo Questo è stato Uno degli errori Più grandi Non credo Di volerla Fare un'altra Tra il Fallenge Noi ci vediamo Venerdì prossimo Se questa notte Non muoio Vabbè a parte Che sono ancora Le 6 8 minuti Lasciate un like A questo video Iscrivetevi al canale Lasciate un like E noi ci vediamo Venerdì prossimo Ciao Mi sombria Cato De una donna